Meriggiare, pallido e assorto, presso un rovente muro d'orto, ascoltare tra i pruni e gli sterpi schiocchi di merli, frusci di serpi. Nelle crepe del suolo o sulla veccia spiar le file di rosse formiche, che ora si rompono e ora si intrecciano a sommo di minuscole biche. Osservare tra frondi il palpitare lontano di scaglie di mare, mentre si levano tremoli scricchi di cicale dai calvi picchi. E andando nel sole che abbaglia, sentire con triste meraviglia, come tutta la vita il suo travaglio, in questo seguitare una muraglia che ha in cima cocci a guzzi di bottiglia. Mettare tra frondi i panici, che era un po' di più смera. Si tratta la frondi,